Per la prima volta in Abruzzo, a Lanciano, il grande e famoso Imperial Royal Circus tra i più grandi d'Italia, dal 24 marzo al 2 aprile, il vero circo come da tradizione. Lo show circense da sold out e di successo, che ha conquistato il pubblico delle principali città italiane, approda nella cittadina abruzzese con il maestoso spettacolo da record, con attrazioni esotiche, dall'elegante giraffa ai reali, ai giganti della savana, un colosso che vanta di cento esemplari, artisti internazionali, esibizioni estreme con il globo della morte e i motociclisti spericolati, tanto divertimento con il celebre clown Ridolini. La grande carovana circense, realmente porta con sé, un centinaio di straordinari esemplari che vivono nel rispetto e nell'amore della grande famiglia circo Imperial Royal Circo. Uno spettacolo pluripremiato e visto da oltre due milioni di persone in diverse nazioni. Il confortevole ed elegante sciapitea uriscaldato, si trova a Lanciano, località Santa Maria in Varo, SS Lanciano Fossacesia. In programma i seguenti spettacoli, 24 e 25 marzo, ore 17 e 30 e ore 21, 26 marzo, ore 15 e 30 e ore 21 e 30, 29 marzo, chiuso per riposo, 30 e 31 marzo, ore 17 e 30 e ore 21, 1 e 2 aprile, ore 15 e 30 e ore 18 e 30. Per info, promozioni e prenotazioni è possibile consultare le pagine Facebook e Instagram o il sito www.imperialroyalcircus.com. È possibile visitare il parco zoo viaggiante più grande d'Italia, durante l'intervallo dello spettacolo. Tradizione circense e novità ad alta tecnologia, un'immensa carovana con cento esemplari, da ammirare, tra cui, l'elegante giraffa, l'ippopotamo, leoni, tigri, bisonti, alta cavalleria. Dall'America Transformers Bumblebee, la donna laser, in pista artisti con esibizioni da record, premiate nei più importanti festival internazionali, tra cui Monte Carlo, tanto divertimento e risate con il celebre clown Ridolini, il globo della morte con gli spericolati motociclisti. Uno spettacolo imperdibile ed indimenticabile, come solo la magia del circo sa infondere nell'animo di grandi e piccini.